5 scelti da coach Magro. E ora ci spostiamo sull'altra panchina, quella di coach Nicola Brienza, per sentire le sue parole. Brescia meritatamente in vantaggio, ha fatto due eccellenti partite, quindi c'è tanto del loro merito. Da parte nostra c'è la consapevolezza che dobbiamo provare a mettere del po' di sabbia nei loro ingranaggi. Chiaramente non è facile, però diciamo che non abbiamo nulla da perdere, abbiamo grande voglia, sappiamo che avremo un pubblico che ci spingerà tantissimo e quindi, come sempre è stato in questi 3 anni, chiaramente parlo della mia presenza, non abbiamo mai mollato e non sarà certo oggi la prima volta che lo faremo. Ha chiamato il suo pubblico coach Brienza già da dopo gara 2, la risposta c'è e come se c'è. Questi i suoi primi 5, Moore e Willis, li conosciamo benissimo, play guardia, Widol, Varnado e Ogbeide. È partito con Saccaggi l'ultima partita, coach Brienza, vedremo se cambierà qualcosa, magari anche a livello di rotazione, anche a livello di giochi. Sono state 2 partite, entrambe vinte da Brescia, ma ben diverse. Vedete qui Brienza con, come visto dalla grafica, coach dell'anno. In gara 1 la sontuosa prova di Miro Bilan, la squadra che ha fatto valere più che altro il suo aspetto fisico, di essere molto lunga, avere giocatori davvero che possono mettere in difficoltà anche difensori ottimi sotto le planche come Derek Ogbeide dall'altra parte. In gara 2 invece lo show balistico da 3 punti, 17 su 35 al tiro da 3 per Brescia. Massenburg un fattore dalla panchina con 13 punti in 9 minuti. Nel secondo tempo è salita in cattedra anche Amedeo Della Valle. Insomma, di armi a disposizione coach Magro ne ha davvero tantissime. Va a salutare proprio tutti in vista del match Jordan Varnado. Abbiamo visto anche i 3 arbitri, Saverio Lanzarini, Alessandro Perciavalle e Edoardo Gonella. Questo è John Petruccelli, non sarà della partita, ma è lui per il secondo anno consecutivo il miglior difensore della LBA. Come detto, tra i tanti di queste 2 squadre che hanno ricevuto premi. Uno di questi è Charlie Moore, che è il top scorer del campionato. Oggi sarà fondamentale il suo apporto a livello realizzativo e non solo, anche di gestione palla e gestione del ritmo. Si salutano i giocatori in campo, si scalda il pubblico. 6º uomo dell'anno e giocatore più migliorato, most improved player, CJ Massenburg. Certo che avere un giocatore come il numero 5 in uscita dalla panchina è davvero un lusso per pochissimi, o meglio, in questo caso è un lusso davvero soltanto per Brescia. La concentrazione di Ogbeide, ora è tutto pronto, la alza Lanzarini. Via a gara 3 tra Pistoia e Brescia. Primo possesso è degli ospiti. Finta di uscire Della Valle, che poi va a bloccare lui per Gabriel. Esce il numero 1, blocco verticale per far salire Bilan. Ribaltamento di lato, Christian vuole giocare spalle a canestro usando il fisico contro Moore. Fuori Achele, messo molto bene in ritmo. Primi 3 di serata di Nicola Achele, sblocca lui la partita con calma, con pazienza, esplorando ogni alternativa. Brescia trova questi 3 punti. Widol contro Della Valle, Bilan copre ogni tipo di passaggio in area, raddoppiato, chiude il possesso. Willis deve tirare, forzato da 3 punti, Ferro la tocca Bilan, controlla Gabriel.
che poi dall'altra parte si prende la tripla centrale, errore, si lotta a rimbalzo, eccolo Miro Bilan, Della Valle non ci pensa minimamente. 0-3, 0-6 e 2 su 3 da 3 punti in questo inizio per Brescia, difesa e triple, un po' come in gara 2, cosa che non vorrebbero rivedere i tifosi di Pistoia. Varnado subito raddoppiato, Moore finta di ribaltare lato, attacca al centro, in angolo da Willis, bravo Achille a non saltare sulla finta, a fare un ottimo close out, il recupero. Giocano subito pick and roll Della Valle e Bilan, palla toccata da Willis, si lamenta un po' Della Valle che poi torna in difesa, Willis non si accorge che c'è l'avversario dietro, dall'altra parte Christian che ha perso un giro, fa 8-0 dopo 2 minuti. Intensità difensiva di Brescia, subito ancora il raddoppio, cercare di mettere in difficoltà Moore e Willis. Questo layup di Semai Criston, qui altra palla persa, Achille corre, Bilan ne mette 2, facili, non chiama ancora timeout Brienza, 10-0 Germani. Varnado per Willis, Weedle attacca centro dell'area, finta, poi alla fine non tira, si ributta fuori per un'altra tripla, errore Bilan in 2-3 tempi, la controlla, transizione Della Valle, palleggio, arresto, tripla Amedeo Della Valle, 0-13, che avvio di Brescia. Moore schiaccia per terra, Rogbede, fallo di Gabriel. Questa la seconda tripla di serata di Amedeo Della Valle. Diciamo così, questi primi 3 minuti Brescia ha davvero ripreso da dove aveva lasciato, ovvero intensità difensiva, rotazioni perfette, soprattutto in questa metà di campo. Dall'altra parte si segna, e come se si segna dalla lontanissima distanza. Moore sulla linea di fondo, Willis, Weedle se la prende con voglia, con coraggio, corta anche questa. Ha bisogno assolutamente di sbloccarsi Pistoia. Magro che sta difendendo. Della Valle attacca, tiro complicato per cercare il contatto, che il canestro, gli arbitri giustamente a mio avviso non fischiano. Moore finta il passaggio, Bilan rimane a metà strada, primi 2, si stappa anche il canestro della Estra, lo fa Charlie Edward Moore. Bilan è consegnato per Criston, fallo da dietro di Moore. Due modi che diversi di gestire questo inizio. Brienza, nonostante il 13-0, lascia giocare i suoi, prende appunti, vuole aspettare magari prima di fermare la partita, anche per un fattore mentale, per sbloccare i suoi mentalmente. Dall'altra parte Magro difende e attacca con i suoi ragazzi praticamente. Weedle fino in fondo, Carl Weedle, quella scossa che serve, quell'energia che serve la può davvero dare l'inglese. Fischia il pubblico del Palacarrara. Della Valle, questo è fallo, la palla che si impenna dopo il ferro. Non è d'accordo Peyton Willis, noi abbiamo la fortuna di poter rivedere quello che in realtà è fallo del numero 0. Tre liberi per Amedeo Della Valle, 23 in 19 minuti, miglior realizzatore della partita assieme a Massimo Orghin, gara 2.
tiene alta la tensione coach Magro anche di chi è in panchina, come Mike Cobbins, avete visto parlare con lui e Burnell facilmente riconoscibile soprattutto per i capelli, da quando ha deciso di tingersi i capelli di giallo. Sbaglia il terzo libero, scusate, della Valle. Gabriel, la difesa forte per negare la ricezione a Varnado, lo fa molto bene. Criston attacca centro dell'area, secondo tempo, 2 di Semai Criston, nuovo più 13 per squadra lombarda. Subito raddoppiato Varnado che si chiude anche sulla riga di fondo, arriva però il fischio di Lanzarini. Ho parlato anche della diversa intensità, diciamo così. Brienza aveva detto invece è una squadra molto fisica e magari delle volte gli è stato anche permesso di esserne un po' più del normale, diciamo così. Qui Willis rischia tantissimo, questo un fallo di Achele un po' gratuito. Certo che per tenere alta la tensione sono pur sempre playoff, questo dimostra anche quanto Brescia abbia paura sportivamente parlando di Pistoia. Sa che qui in casa soprattutto può esaltarsi, far sentire il fisico, far anche questi falli che avete sentito dalla reazione del pubblico possono far innervosire i presenti e eventualmente anche gli avversari. Mull vuole rispondere subito a suo modo, errore ancora a 3 punti, si deve sbloccare Pistoia dalla lunghissima distanza. Attacca Criston, spalla canestro contro Moore, l'aiuto di Ogbeide, Bilan ne fa un in più, fly by della Valle, palleggio, arresto, tripla, masterclass in questo inizio di Amedeo Della Valle. 20-4 e 4 su 5 da 3 punti. Willis, cambio accettato nel pick and roll con Weedle, si torna dall'inglese, ultimi 5 secondi, attacco un po' statico di Pistoia, bisogna inventare qualcosa, palla in angolo, Varnado all'ultimo secondo, altra tripla corta di Pistoia, questa è di Jordan Varnado. Achille accoppiato con Willis che ha già un fallo, vediamo se ne spende un altro. Sta a metà Varnado, allora si ritorna lì, vogliono forzare quell'aiuto, allora Achille attacca perché l'aiuto non c'è, semigancio dal centro e arriva ora il time out. 22-4, avvio folgorante della Leonessa e time out chiesto subito da coach Nicola Brienza, come detto uno di quelli che ha vinto uno dei vari premi della LBA che sono stati assegnati a fine stagione. Noi riassumiamo i migliori con questa clip. Antonello Riva Trophy di Charlie Moore, Sandro Gamma Trophy allenatore dell'anno Nicola Brienza e poi ovviamente l'MVP, trofeo intitolato a Dino Meneghin, se l'è preso Marco Bellinelli. Chi invece il momento si sta prendendo l'MVP di questa partita fino a questo momento è assolutamente Amedeo Della Valle, che ovviamente fa vedere la sua arma migliore, ovvero sia il tiro da 3 punti, 3 su 3, l'unica che tecnicamente ha sbagliato, non entra nella statistica come errore perché è stato un fallo di Peyton Willis che ha portato un 2 su 3 dalla lunetta. In totale fanno 11 fino a questo momento per ADV ed eccola puntualissima la nostra grafica. C'è saccaggio, è uscito Willis dall'altra parte, fuori Criston e dentro un difensore come Kwonu che si va subito a prendere cura di Moore che finta di prendere il blocco, poi alla fine esce ma c'è ancora il 25 contro di lui. Show forte di Bilan che poi recupera bene su Ogbeide, Weedle complicatissima, non prende nemmeno il ferro, la tocca Varnado e lui ultimo appunto a toccare il pallone, quindi sarà possesso Germani. Eccolo qui Burnell appariscente anziché no, il numero 4 che fa il suo ingresso in campo assieme a
CJ Massenburg, sono usciti Kenny Gabriel e Nicola Chele. Bilan arriva Della Valle che gioca con Miro Bilan, altra tripla, primo ferro, poi la tocca Bilan, una volta non basta, servono due. E più 20 per la leonessa. Doppia uscita con Moore, rimane dietro i blocchi Kwonu, poi riesce a recuperare, c'è solo Saccaggi, arriva però con i tempi giusti Burnell, attacca bene Saccaggi, alza la parabola di mano destra, primi due del numero 15. Pochissima comunicazione difensiva qui tra Saccaggi, Moore e tutta Pistoia. Infatti avete visto, è rimasto Burnell liberissimo sotto canestro, la palla è arrivata a Saccaggi, giustamente va a spendere il fallo. Era Moore su Kwonu, poi è arrivato anche Saccaggi sul playmaker della Germania. Fatto sta che nessuno si è accoppiato con Burnell. Tutta anche la frustrazione, la rabbia di Saccaggi. Qui Ogbeide cancella il secondo tempo di Della Valle e scalda ancora di più il pubblico, che dall'inizio di questa partita, che ben prima della palla 2, e nonostante non bellissimo inizio, bisogna dire la verità, di Pistoia, sta continuando a cantare. Massimo gira stretto all'angolo del blocco, attacca a mano sinistra, tabellata, si lotta a rimbalzo, Saccaggi si è fatto male, forse CJ Massimo che si tocca la caviglia. Dicono di spendere un fallo dalla panchina, dice anche Miro Bilan, che poi subito va a sincerarsi delle condizioni del compagno. Si tocca la caviglia destra CJ Massimo, che adesso si stringe la scarpa. Rivediamo fase di atterraggio dal tiro. Speriamo si tratti soltanto di una piccola storta. Moore qui a tempo, a spazio, altro tiro corto però dei biancorossi. Pick and roll della Valle, Bilan, Ogbeide, arriva l'aiuto e poi riesce a stoppare Bilan. Burnell più lesto di tutti. Che bel difensore che è Derek Ogbeide, ha fatto una cosa assolutamente non facile. Moore, Saccaggi, attacca mano destra, linea di fondo, reverse, si lotta a rimbalzo, fallo di Miro Bilan su Derek Ogbeide. La penetrazione di Saccaggi, la spinta di Bilan ai danni del centro ex Rimini. E ora andrà in lunetta nelle prime due gare di playoff in questa serie. Era con il 62,5% Derek Ogbeide. Scuote la testa Peyton Willis guardando il tabellone, però ancora davvero lunga. Si ricorda gara 1 dove comunque Pistoia era riuscita a rimontare da 20 punti di margine, portando la partita in un finale praticamente in volata, cosa che però non è riuscita in gara 2. Vedremo in questa gara 3. Bilan semigancio, mano destra, elegante, Miro Bilan. Due blocchi su Saccaggi, sceglie quello di Varnado, poi si va a fare il consegnato da Moore. Finta il blocco Ogbeide, Bilan però è bravo a non andare troppo alto in questa situazione, perde l'equilibrio Moore. Alla fine il fischio arriva dall'arbitro più lontano dalla palla. Fallo sì di David Kwonu che trattiene Charlie Moore.
fuori Bilan, dentro Cobbins, visto è uscito anche Della Valle. A colloquio i due con semmai Criston. Sbaglia il secondo libero Charlie Moore. Tornato Achille per Della Valle. Massenburg riceve fuori Kwonu, non esita da 3 punti anche David Kwonu, si iscrive alla festa. Poi Burnell, pigro il passaggio di Varnado, mai essere superficiali quando nei paraggi c'è uno come Jason Burnell. Questa è la tripla di David Kwonu. Sbracciava Magro precisamente per una zona, vediamo se così è. Sì, palla in angolo, Hawkins vuole punire subito, la palla gira sul ferro, questa volta per la prima volta entra Kwonu. Gioca 2 con Cobbins, poi ritorna sulla mano sinistra, tiro complicatissimo, non c'entra nemmeno il ferro. È entrato il capitano Della Rosa per Pistoia, che vuole andare da Varnado contro Burnell. Va in ufficio Varnado, il suo quarto di campo per l'ultimo tiro di questo primo quarto. Si butta all'indietro, il 23, segna Jordan Varnado, allarga le braccia Burnell perché più di così difficilmente poteva fare. Primo quarto che però, nonostante questo canestro, totalmente appannaggio della Germania. 13-31, bellissimo il canestro di Varnado. Noi ci prendiamo una piccola pausa e poi torniamo qui per i secondi 10 minuti di questa gara 3 tra Pistoia e Brescia. Nuovamente collegati dal Palla Carrara. 13 Estra Pistoia, 31 Germani Brescia. Queste le statistiche dei primi 10 minuti. Fatica Pistoia da 3 punti, 1 su 9. Tanti tiri corti per la squadra di Brienza. Dall'altra parte si segna, e come se si segna, percentuali da PlayStation per Brescia. Tutti tiri nati soprattutto dopo un ottimo movimento di palla o su transizioni da palle recuperate. (18) punti da recuperare per Pistoia. Gara 3 potrebbe essere decisiva, ricordiamo che parte quindi in salita, ma ancora è lunga, è lunghissima, è chilometrica. Della Rosa sale, Saccaggi, ed eccolo lì che riceve. Blocco lontano la palla sotto canestro, si vuole andare da Varnado ma c'è la difesa di Burnell. Della Rosa riesce ad andare da Varnado che ne fa uno in più per Saccaggi da lontanissimo, ma con ottimo ritmo, con un'ottima costruzione del tiro. Seconda tripla di serata per Pistoia, la prima di Lorenzo Saccaggi che sale a quota 5. Massimurg attacca, brucia Saccaggi, il secondo tempo però è corto, ma lì sotto c'è Mike Cobbins.
Saccaggi nessuno, poi si accoppia con Varnado, arriva tardi Bernal, che infatti occhiataccia anche ai compagni. Situazione di blocco a 3 partendo lontano dalla palla con Varnado che fa finta di uscire, poi vede la scelta preventiva della difesa, ovvero sia evitare appunto che vada a ricevere sui 3 punti. Allora, saggiamente il fratello di Jarvis beffa tutti e si porta a casa 2 tiri liberi, di cui segna il primo. Segna anche il secondo, che fino a questo momento il 50% ai liberi. Nelle precedenti 2 gare difende con i suoi Nicola Brienza, vuole alzare la pressione. Sale Massimburg, Saccaggi contro Bernal, che sfida, Saccaggi occhiataccia Lanzarini e poi fallo abbastanza duro. Il play guardia classe 92 lamentava di un contatto di Barnett, si è allargato troppo il gomito, ho detto però prossima allora guarda anche quello. Poi il fallo del 15 era alquanto evidente, anche un po' di frustrazione, di rabbia. Attacca Kwonu, la difesa di Della Rosa, Achele in angolo contro Hawkins, lo vuole attaccare, ultimi 5 secondi, 4, giro dorsale, Achele, difficile errore, Ogbeide chiude il possesso. Della Rosa prova lo split, non c'è vantaggio, esce Saccaggi, non si aspettava quella palla Della Rosa, alla fine si va da Saccaggi, ultimi 7 secondi, la incastra tra ferro e tabellone. E per la regola del possesso alternato, perché non c'è la palla contesa, la palla sarà della Germani. Massenburg riceve e consegna per Bernal, le mani veloci di Varnado, si ritorna da Kwonu, ultimi 6 secondi, 5, deve attaccare Kwonu, tiro difficile, stretto le maglie in difesa Pistoia, un inizio un po' così, un po' velleitario, diciamo così, sta mettendo la stessa fisicità che ci sta mettendo Brescia e i risultati si vedono. Della Rosa contro Cobbins, 1 contro 1, ultimi 5 secondi, Della Rosa quasi da centrocampo. Il ferro, dire di no al capitano di Pistoia. Kwonu attacca, si appoggia al vetro, sbaglia, si lotta a rimbalzo, il tocco decisivo è di Nicola Achele. Sono almeno 6 sicuri, se non 8 i punti che Brescia ha tirato fuori da questa occasione. Massenburg che sembra ancora un po' dolorante su quella caviglia. Della Rosa, palla schiacciata per terra per Hawkins, quello è il suo angolo, ne ha segnata una e segna un'altra. Meno 14 Pistoia, che però rispetto al primo quarto è con tutt'altra testa dentro questa partita e dunque chiama subito time out coach Alessandro Magro. Vista della partita aveva detto dovremmo rispondere colpo su colpo. Diciamo così che il primo colpo l'hanno inflitto i suoi, però in questo momento, in questo secondo quarto, Pistoia è molto brava a rialzarsi e reagire e questa è l'atmosfera. La tripla di Ryan Hawkins che ha convinto coach Magro a chiamare time out. Stanno un po' aggiustando le percentuali anche per la Estra. In gara 1 Pistoia ha tirato con il 33 da 3 punti, lievemente migliorata, 34 in gara 2, per una squadra che in campionato tirava col 38%, era la terza miglior squadra al tiro da
oltre l'arco dei 6,75. Ecco, fino a questo momento non può essere veritiero l'1/9 con cui era terminato il primo quarto. Siamo 3/13. Tornato Peyton Willis, c'è Hawkins per Massenburg, c'è anche Del Chiaro in campo contro Cobbins, finta il consegnato Cobbins con Della Valle, poi alla fine da una pallaccia Della Rosa, corre dall'altra parte, si allunga forse un po' troppo il pallone, cuore con lui, Hawkins spreca tutto, Ryan Hawkins che non si capisce con Del Chiaro, mani nei capelli per Nicola Brienza. Sarebbe stato un ottimo modo per rientrare da un time out avversario. Della Valle ha una mezz'idea, non la fa diventare intera. Cobbins, fallo immediato di Del Chiaro. Che poi si va ancora a spiegare con compagno statunitense Ryan Hawkins, che ne aveva lasciato lì la palla in contropiede. 16 però non se n'era accorto. Altro cambio dentro, di nuovo Samai Criston, esce David Kwonu. Burnell riceve diretto tra virgolette dalla media, poi di voglia Burnell si va a prendere il rimbalzo, fallo di Varnado. Non proprio un grandissimo impatto sulla partita di Del Chiaro, più che altro a livello di comunicazione con Hawkins, perché anche qui sono loro due che infatti ostruzione a vicenda. Poi la palla è finita nelle mani di Burnell. Penso che sia uno degli ultimi a dare per scontato un pallone vagante. La schiacciata di Cobbins. Guardano un po' tutti gli arbitri per dire: ma dovrebbe essere interferenza. No, perché non è interferenza. Schiaccia Cobbins sul tiro libero sbagliato di Burnell. Willis, tiro complicato. Varnado sbaglia anche lui. Lotta Del Chiaro, Della Valle, chiuso Burnell. Si alza la pressione, ma c'è comunque una semitransizione. Cobbins per vie centrali, fallo di Hawkins. Cosa che sta facendo molto bene Brescia in questi primi 14 minuti di partita è correre in transizione in attacco. E questa la schiacciata di Cobbins. Magro parla con Massenburg. Sì, sempre quella caviglia destra non dare problemi, quella che ricordiamo subito una storta nel primo quarto. Uno su due per il texano, che ha segnato comunque il primo tiro libero della sua serie. È ancora a secco nelle precedenti due partite. Willis, Della Rosa in angolo, Hawkins ne ha state due da lì e allora fate tre. Tardi il close out della difesa. Meno 15, Pistoia chiama il suo pubblico Della Rosa e il pubblico risponde. Massenburg per Criston, si muove Burnell, pick and roll, sorte di pick and roll tra piccoli, deve attaccare Massenburg contro Hawkins. 3 secondi, 2 secondi, Della Valle da 3, Della Valle, anche questa ADV. 14, 4 su 5 al tiro. Hawkins, arresto, tiro, errore dalla media cercando il tabellone.
ha fatto quasi tutto bene Pistoia in questa difesa. Poi Della Valle, che questa è anche più comoda, questa è anche più semplice, allora segna anche questa. 4 su 5, 5 su 6, 45-24, un uomo solo al comando, Amedeo Della Valle. Close out di Hawkins quasi al limite del fallo del 33. Qui Del Chiaro segue Cobbins sul pick and roll, Willis rimane fisiologicamente dietro dopo il blocco del numero 20 e allora Della Valle ha tempo di fare palleggio resta tiro e si sentono i tifosi di Brescia con il coro Della Valle segna per noi. Beh, direi che fino a questo momento il piemontese sta segnando, e come 17 in 11 minuti. Questi i realizzatori della partita, abbiamo detto 17 di Della Valle, 7 anche per Achele, dall'altra parte 9 per Ryan Hawkins, tutti da 3 punti, tutti dall'angolo destro, 5 per Saccaggi, esattamente come Mike Cobbins, per un punteggio totale fino a questo momento, quando si rientra dal timeout chiesto da coach Brienza, che è di 24-45 per la Germani. Christian Burnell, Achele, Della Valle e Bilan. Dall'altra parte Moore, Della Rosa, Willis, quindi 3 piccoli. Qualche problema con coach Magro, tutto risolto, si può giocare. Come detto, 3 piccoli per Brienza, con Varnado da 4 e Hawkins da 5. Prova il quintetto piccolo, vedremo se pagherà dividendi. 8 secondi, 7, Willis deve attaccare contro Burnell, che difensore sulla palla che è anche Jason Burnell. Brienza come Willis e il pubblico lamentano di un contatto che non c'è secondo gli arbitri. Qui si rischia di pagare tanto, perché adesso Bilan ha netto vantaggio sia contro Hawkins che contro Varnado in questa situazione. Ributta fuori per Gabriel da 3, centrale, Kenny Gabriel. Continua a tirare con percentuali incredibili a 3 punti Brescia. La penetrazione mano mancina di Della Rosa. Il meno 22. Bilan, e qui ci si fa molto poco in questi casi. Blocchi lontano dalla palla per liberare il ricciolo di Miro Bilan, non c'è stato aiuto sotto canestro. Entrambe le squadre tirano da 2 con 50%. Differenza però la fanno numero di palle perse, pochissime per Brescia, e infatti sono invece nettamente di più per Pistoia. Qui butta via un altro pallone, in questo caso con Charlie Moore. Cinque palle perse per Pistoia, 2 per Brescia, e poi ovviamente quel 50 è frutto, come detto, anche di un 8 su 10 di squadra da 3 punti per gli uomini di coach Magro. Christian Della Valle contro Moore, si vuole ovviamente andare da Bilan. È tornato Ogbeide, la finta di Cristo, poi la ributta fuori per Gabriel. (9 su 11, 2 su 3 per Kenny Gabriel da 3 punti. Willis fatica ora a costruire, Pistoia, Della Rosa per Ogbeide. Il canestro di Derek Ogbeide, e chiama la difesa coach Brienza. La vuole Burnell perché ha vantaggio contro Willis, e lì si va. Attacca, prende il centro dell'area, semigancio. Burnell, il fisico anche dei piccoli, diciamo così, della Germani, nettamente maggiore rispetto a quello dei padroni di casa, differenza di stazza anche tra
Criston e Moore in questa occasione. Poi Moore si butta dentro, assorbe il contatto, manda per aria il pallone, porta via 2 tiri liberi. Però è chiaro che dall'altra parte del campo abbiamo visto Criston nel primo quarto, l'abbiamo visto nell'ultima occasione Jason Burnell, possono benissimo attaccare spalle a canestro, chiamare gli aiuti e poi da 3 punti Germani sta tirando 9 su 11 di squadra e quindi sostanzialmente se c'è qualcuno libero può essere considerabile come sentenza. Penso manchi soltanto Miro Bilan del quintetto per segnare dalla lunga distanza. È uscito Burnell, è tornato Achele. Dall'altra parte è tornato Varnado al posto di Della Rosa. Lo vedete lì a rimbalzo tra proprio Achele e Kenny Gabriel. Osserva la partita il capitano della Estra che si va a prendere qualche minuto di fiato. Bilan contro Gbeide. Attacca 1 contro 1. Moore prova il blitz e per poco ci riesce. Achele però alla fine la prende in frazione di passi. Palla riconquistata da Pistoia. Menta di un contatto Miro Bilan. C'è anche un po' di braccio del numero 2, però qui l'errore principale è dei compagni dell'ex Sassari che non hanno chiamato l'aiuto di Charlie Moore, che qui attacca, spezza il raddoppio, poi ributta fuori. Varnado sotto ancora per Moore che si mangia un rigore. La cosa più facile, chiede scusa a Varnado. Charlie Moore li mette a posto Della Valle. Ora pick and roll con Bilan, anche questa sbagliata pochissimo, poi Varnado non riesce a controllare il pallone. Ovviamente quando uno come Della Valle si sente caldo, prendersi anche un tiro del genere non ci è andato assolutamente lontano. Achele contro Willis, netto vantaggio, gli tira nella testa e 2 che arrivano. Guido attacca fino in fondo, cambia mano all'ultimo, sbaglia di sinistro. Poi si accoppia con Della Valle. C'è Achele sotto ancora con Willis. Qui sono altri 2 facilissimi. Non un grande linguaggio del corpo di Peyton Willis. Chiaramente il passivo è quello che è pesante, ma ancora c'è comunque metà partita da giocare. 59-30. Ora c'è Gabriel contro di lui. Si rimane con la palla lì, gli deve tirare in testa Willis, un mattone. Rimbalzo facile di Bilan. Non ottimi ultimi 2 minuti di Pistoia da quella tripla di Della Valle. Bilan mancava lui da 3 punti, sbaglia il tiro da centrocampo di Varnado, non va. Termina qui il primo tempo. 59 Germania Brescia, 30 Estra Pistoia. Assoluto controllo e dominio della squadra di Coach Magro. Sono però ancora altri 20 minuti. Noi bordo campo tra pochissimo con il nostro Alberto Alfieri abbiamo Nicola Achele, uno dei protagonisti in questi primi 20 minuti. Con Nicola Achele state mettendo tantissima pressione a Pistoia, segnando tanti punti, difendendo bene. Dovete continuare così e la porterete sicuramente a casa. Se continuerete così la porterete a casa. Sì, il piano partita è lo stesso delle prime 2 gare. È ovvio che essendo qua ci aspettavamo che il pubblico un po' mi dasse una mano, però sono stati bravi da subito a indirizzare da noi e a spegnere le speranze da subito. Adesso ci sono ancora 20 minuti perché in gara 1 sono ritornati
per cui dobbiamo stare attenti. Si ricorda giustamente di gara 1 Nicola Achele, loro sono rientrati, però l'avvio davvero incoraggiante, 29 punti di margine, 13-31 di parziale nel primo quarto, 17-28 per la Germania nel secondo. Questi alcuni dei canestri del numero 45, primo tempo dunque che termina 30-59 con queste statistiche da migliorare assolutamente. Più che altro la difesa per Pistoia. Noi ci prendiamo una pausa, poi ritorniamo per il secondo tempo di questa gara 3 tra Estra Pistoia e Germania Brescia.
nuovamente collegati dal Pala Carrara di Pistoia, poco più di 2 minuti alla ripresa delle operazioni. 30 Estra Pistoia, 59 Germani Brescia. Queste le statistiche dei primi 20 minuti. Il 4 su 15 a 3 punti della Estra contro lo show balistico anche in questa gara 3. 9 su 13 fino a questo momento della Germani. Gara 2 gli uomini di Magro chiusero con 17 su 35, magari non saranno 35 i tiri tentati, vedremo. Fatto sta che fino a questo momento la leonessa assoluta dominatrice di partita e serie, con i 17 in 16 minuti della Valle, 5 su 7 da 3 punti, di cui un paio da Amedeo della Valle. Sono anche 11 per Nicola Chele, che l'abbiamo sentito a fine primo tempo comunque tenere l'intensità alta anche in questa seconda metà di gara per evitare un rientro dei padroni di casa. Nel frattempo io ne approfitto, mentre rivediamo alcune delle migliori giocate di questo primo tempo, ne approfitto per ricordarvi che sono in arrivo anche le gare 4. Il 18 maggio ore 20:45 gara 4 tra Reggio Emilia e Venezia, oltre a quella tra Tortona e Bologna, mentre il giorno successivo, il 19, gara 4 tra Trento e Milano, con eventuali gare 5 in programma tra lunedì 20 e martedì 21 maggio. Le telecamere vanno proprio a cercare Della Valle, pronto a rientrare in campo assieme a Bilan, Achele e Gabriel. Penso anche Burnell. Gli uomini scelti da Magro per ricominciare le operazioni. Vedremo, sarà molto importante l'impatto mentale e fisico di Pistoia in questi primi minuti. Abbiamo visto non una grande chiusura di quarto, certamente di secondo quarto, certamente quando si alza lo sguardo e si vede un meno 29 sul tabellone è pesante per tutti, però davanti al proprio pubblico e con 20 minuti da giocare, volontà almeno è quella di avere una reazione, di far vedere qualcosa. Poi eventualmente questa gara può andare come andare. Qui Ryan Hawkins, uno dei più costanti fino a questo momento, sale a quota 11, segna i primi 2. Hawkins è in campo con Moore, Willis, Varnado e Ogbeide. Della Valle vuole ricominciare dove aveva lasciato, palla che gira sul ferro ed esce. Doppio blocco per Moore, prende il primo, non il secondo. Fuori Varnado da 3, questa la segna Jordan Varnado. Ne ha tirate corte un paio nel primo tempo. Questo è il modo di iniziare che stavamo dicendo poco fa. Dare fiducia al pubblico e soprattutto per prendere fiducia nonostante il margine. Criston vuole attaccare Moore, 1 contro 1, mano sinistra, poi la cambia all'ultimo. Hawkins lotta con Achele, gli strappa il pallone via Ryan Hawkins. Il fallo di Della Valle superato da Peyton Willis. Peyton Willis, che ricordiamo tra l'altro è stato inserito anche nel primo quintetto LBA assieme a un altro che è in campo in questo momento, ovvero sia Miro Bilan. Gli altri 3, Tucker, Bellinelli e Toko Schengelia. Moore sbaglia la difesa di Brescia nel cercare di limitare e contenere, cosa che sta facendo benissimo Charlie Moore. Della Valle fino in fondo, fallo ben prima dell'azione di tiro. Fallo al numero 33 Ryan Hawkins, il secondo fallo della sua partita. Della Valle fuori, Gabriel da molto lontano, questa è corta, rimbalzo di Willis. Varnado contro Gabriel, vuole attaccare 1 contro 1 nel suo spot. Bilan è pronto già in aiuto, è piena all'area, qualcuno si deve uscire, lo fa Ryan Hawkins. Alla fine fallo di Gabriel su Varnado.
c'era Ogbeide in area, è stato un taglio di Ryan Hawkins, anche lui in area. Varnado stava attaccando in post basso, alla fine l'attivo di Brownsville è riuscito a guadagnare 2 tiri liberi. Ma prima dei 2 tiri liberi voglio parlare un po' su coach Magro, perché non si fida. 35-59 il punteggio, 5-0 di parziale in questo inizio per Pistoia. Dunque ferma la partita l'allenatore di Castelfiorentino. Un inizio che ha permesso anche al pubblico di entrare in partita. Questo è il primo canestro di Ryan Hawkins in penetrazione, non ha chiuso la difesa dal lato debole, e poi la tripla di Varnado, rimasto indietro Gabriel, close out in ritardo. Hawkins già festeggiava la prima tripla di serata di Jordan Varnado. L'ha dimostrato Pistoia in gara 1, saper rientrare da scarti, definiamoli pesanti, sotto di 20 punti. In gara 2 la musica è stata la stessa, la differenza è stata che però Brescia è riuscita a contenere il ritorno di Pistoia. Al momento il copione di questa gara 3 lo stesso, vedremo però la risposta dei padroni di casa. 2 liberi per Jordan Varnado, c'è stato il fallo sul suo tiro dal post basso di Kenny Gabriel. Varnado che al momento a cronometro fermo in questa partita, sta tirando con il 100%, 4 su 4 in totale, e parziale di 7-0. Alza la difesa Pistoia, vuole battere subito questa scelta Brescia, che però ricomincia da Criston. Blocco di Gabriel per Della Valle. Achele ancora contro Willis, vuole attaccare Achele. Willis deve necessariamente mettere le mani sulle braccia del 45 per fermarlo. Questa scelta di accoppiamento che ovviamente avvantaggia non poco a Achele. Criston contro Moore, tiene di fisico Moore, fa l'attacco di Criston. Magro gli dice di rimanere in silenzio. Criston, perché Moore ha un po' esagerato il contatto. In realtà ha messo il petto, è andata all'indietro, se la ride sotto sotto anche Magro, o meglio, prima di dire al suo playmaker di rimanere in silenzio. Terzo fallo nel frattempo, vedete la grafica, perso mai Criston, si lascia andare una risatina ovviamente di mestiere Charlie Moore, ma serve anche questo. Gabriel tenta l'anticipo ma lo buca. Willis 1 contro 1 contro Della Valle, ultimi 10 secondi di questo passo su un quarto di campo. Willis ma ribalta al lato per Hawkins, attacca di mano destra, fuori Varnado, sbaglia la quarta tripla della sua serata, ed era importante per togliere quei 20 punti di margine. Nessuno si accoppia con Criston e poi deve spendere un fallo Ogbeide. Non è una situazione nuova in questa partita di errori di accoppiamento difensivi di Pistoia. Due tiri liberi per numero 0, ex Tortona e Pesaro in Italia. Poi tra le varie ha girato anche in Cina, in Porto Rico, lui che venne selezionato dai Miami Heat nel draft del 2014, la chiamata 55, poi girato ai Thunder. Attacca Moore al resto centro dell'area, si butta all'indietro, questo è complicato, lo sbaglia, non la porta giù Gabriel. Ancora Moore, altro tiro, questo è un po' più semplice
si sblocca dal campo in questo secondo tempo Charlie Moore. Della Valle gira stretto, tira da 3 punti senza equilibrio Primo Ferro, poi qui bravo a tornare subito in difesa, a chiudere il passaggio. Quello che abbiamo visto non è un brutto tiro, ovviamente nella logica di Della Valle, che ha quel tipo di tiro anche se fuori equilibrio, complicato, comunque ottimo tiratore da 3 punti. Varnado fino in fondo con la moto. Si muove Bilan contro Gbede che vuole giocare d'anticipo, allora si va da Della Valle. Bilan, palla per Achele che finta il tiro su di destra e segna. Bravo ad alzare la testa subito appena riceve, vedere il raddoppio Miro Bilan e dar via la palla al compagno. Hawkins blocca verso il fondo, Moore attacca, arriva Bilan che però lascia solo Ogbede che segna e costringe un altro time out coach Alessandro Magro con un altro piglio. Pistoia si fa sentire, anche il Palacarrara. Secondo time out chiesto da Brescia, parziale in questo quarto di 13-3. È tornata la festa sul curva della Estra. Si carica il Palacarrara nonostante il punteggio ancora 62-43 per gli ospiti. Avete visto anche il pubblico di sponda bresciana. Questa è l'attenzione offensiva e difensiva che ci deve mettere la squadra di casa per onorare al meglio questa gara 3 ed eventualmente, perché no, perché ancora non mettiamo tutto da giocare. Secondo tempo, riuscire in un'impresa, in quella del ribaltone in questa partita, e portare via almeno una gara, costringere Brescia a una eventuale gara 4 che comunque sarebbe di nuovo su questo campo. I fischi accompagnano Della Valle a superare la metà campo. È tornato Barnell, c'è anche David Kwonu, fallo di Moore secondo Lanzarini. Il terzo fallo di Charlie Moore, 7 i suoi punti. Bilan contro Gbede, quarto di campo per il numero 2, attacca Bilan di fisico, Gbede poi mano sul pallone, Varnado si corre dall'altra parte, Willis lascia per Moore, una mezza idea, poi attacca, finta il passaggio fino in fondo, Charlie Moore, eccolo qui. Barnell cerca l'anticipo Moore, poi la tocca Kwonu e allora è palla recuperata da Pistoia. Charlie Moore da una parte e dall'altra, qui le mani di Derek Ogbede dar fastidio a Bilan che poi la perde. Moore contro Della Valle, side step da 3 punti, è il suo momento, è il suo momento. Segna anche da 3 punti, si sblocca anche da oltre l'arco dei 6,75. Charlie Moore si alza nei decibel al Palacarrara, attacca Della Valle, deve rispondere, sbaglia, la tocca Hawkins che la porta via dalle mani di Bilan. Varnado la vuole assolutamente Moore, Kwonu s'accoppia, allora lo attacca fino in fondo, reverse, è il suo momento. Meno 12 Estra Pistoia, 9 di Charlie Moore sui 18 totali, la metà sono suoi in questo quarto. Kwonu, attacco molto statico di Brescia che adesso sembra senza idee.
Willis difende contro Della Valle, va per le terre, tiro difficile, tabellone Della Valle quando conta, si prende lui la responsabilità di smuovere il tabellino, sarà quota 19. Varnado contro Barnell, mani alte di Barnell, vuole il contatto, Varnado che esagera un po', non c'è fallo, poi scivola sul sudore, Magro addirittura ad aiutarlo, Barnell dall'altra parte ringrazia, scivolato sulla sua chiazza di sudore Jordan Varnado. Fuori Moore, accompagnato da questi applausi. Dentro Della Rosa, dall'altra parte è tornato semmai Criston, è uscito proprio Amedeo Della Valle. Della Rosa attacca di mano sinistra, frana addosso David Kwonu. Christian Davy al pallone, mette in rimessa laterale. Della Rosa avrebbe avuto un fallo da parte dell'attivo di Villafranca. Willis contro Achele, lo attacca, gli tira in testa Peyton Willis. Si è acceso Moore, vediamo se si accende anche Willis. Primi due la sua complicata serata, la lotta tra Bilan e Ogbeide, passa davanti Ogbeide fallosamente, secondo Lanzarini non la prende benissimo il Palacarraro, neanche Ogbeide che va a chiedere spiegazioni, dice di no. Andiamo a rivedere tanto il canestro di Peyton Willis, palleggia, restiro dalla media, che le è riuscito anche a rimanere con numero 0, però non è nuovo a realizzazioni del genere. Bilan in lunetta, 66,7% nelle due precedenti partite. Ha giocato solo 17 minuti in gara 2, più spazio a Mike Cobbins dopo l'incredibile gara 1, una grande doppia con 18 rimbalzi, ma perché queste due gare ben diverse, gara 1 e gara 2. Otto, 5 assist, 11 rimbalzi, solito apporto Tutkurt di Bilan. Willis attacca, mette in angolo da Hawkins. Della Rosa di nuovo per il 33 che deve tirare, lo fa da molto lontano, un cross. Criston si fa vedere Achele che poi si toglie dalla posizione di post basso e va a ricevere fuori dai 3 punti, ultimi 7 secondi, 6, cambio difensivo accettato e allora Bilan ha un netto vantaggio contro Varnado che ha cambiato il volo con Della Rosa. Bilan da lì sotto sbaglia mai, torna più 18. Brescia adesso è coach Brienza a chiamare time out dopo l'ottimo inizio di terzo quarto della Estra. In questo momento la Leonessa pare aver preso un po' le misure, essere ritornata sui suoi binari, aver capito che la partita è tutt'altro che finita, è ancora da giocare, ancora da vincere per Brescia nonostante quei 29 punti di margine a fine primo tempo. Qui la palla di Criston, Willis cambia il volo con Varnado, poi però comunque è troppo tardi perché quando il 34enne croato riceve lì sotto, soprattutto comunque a netto vantaggio anche con Varnado perché Bilan sopra i 2,10, Varnado è 1,98, certamente può mettere un po' più fisico di Willis, però comunque i due si passano almeno una quindicina di centimetri.
21 minuti, 10 punti, 11 rimbalzi, doppia anche oggi per Bilan con 5 assist. Lui che è considerato il miglior passatore della squadra, lo si è visto spesso e volentieri in campionato. Le mani educatissime del numero 2. È tornato Charlie Moore comunque, che era preso un po' di riposo, un po' di fiato, adesso è tornato e riprende dove aveva lasciato. Criston guarda solo Bilan, 1 contro 1 contro Ogbede, giro dorsale, attacca Bilan, Ogbede sta lì anche bene, ottima difesa di Ogbede, semplicemente Mirobilan Moore esce, sinistro, destro, corta la sua tripla. Kwonu, il blocco di Achille per forzare quel cambio con Weedle che non c'è, allora c'è il vantaggio di Criston contro Della Rosa, arriva l'aiuto provvidenziale di Ogbede. Della Rosa chiude il possesso e attacca, finta il passaggio, attacca lui, cambia mano all'ultimo, travolge anche Gonella. Alla fine arriva il fischio, andrà in lunetta capitano Gianluca Della Rosa. Fallo in contumacia di Achille e Burnell, alla fine viene assegnato credo a Burnell, esattamente a Jason Burnell. Su 2 per Della Rosa che alza la pressione contro Kwonu e gli porta via il pallone, lo attacca fino in fondo, ancora reverse. Qui poteva fare forse una cosa un po' più semplice Della Rosa, è andato più che altro a cercare il contatto. Sottonumero della difesa Jason Burnell. La faccia cattiva da agonista vero di Burnell che ricaccia Pistoia sotto di 20 punti. Moore, Weedle, difesa di Achille, un po' pigro Weedle, si vuole andare da Varnado perché ha vantaggio contro Kwonu, si butta lì indietro Varnado che ha creato separazione con quel bump. Alla fine Della Rosa è convintissimo, Brienza chiede il challenge. Era convintissimo Gianluca Della Rosa. Andiamo a rivedere lotta a rimbalzo con Mirobilan. C'è il tocco addirittura sul braccio di Della Rosa di Bilan, poi però la palla va sulla mano destra di Della Rosa e dunque la rimessa è per la Germani. Usa il challenge male, diciamo così, Pistoia. Della Rosa è convinto che lui avesse preso il pallone, poi è arrivato il tocco di Bilan ed è giusto questa cosa. Il problema è che poi l'ultimo tocco è stato davvero il suo. Noi che abbiamo avuto anche la fortuna di rivedere il replay come gli arbitri. Criston piccolo l'alto con Bilan, Kwonu lasciato solo da 3 punti, centrale, errore, la toccano un po' tutti. 3 secondi, 2 secondi, Weedle, corto il suo tiro che muove la retina, la muove sotto e dunque termina qui il terzo quarto. È entrato il tiro di Weedle, sembrava fosse entrato il tiro di Weedle. Termina il terzo quarto, 75-55. Noi ritorniamo tra pochissimo.
Queste le statistiche fino a questo momento, dopo 30 minuti di partita più 20 Germani Brescia sulla Estra Pistoia, con l'ultimo tiro di Carl-Widl ha dato l'illusione ottica di essere entrato, che ha preso la parte sotto della retina. 25-16 il parziale del terzo periodo, che però Pistoia ha cominciato con tutt'altra faccia rispetto a come aveva chiuso il secondo parziale. Molti musi lunghi, molti sguardi bassi, soprattutto di Willis. Era fuori partita, ha segnato i primi 2 punti, poi c'è stata anche la sfuriata, definiamola così, di Charlie Moore. Brescia che però con calma, dopo un avvio difficile, è riuscita a limitare i danni, diciamo così, tornando sul più 20. Burnell corto il suo tiro da centro area, anche perché Pistoia era tornata a meno 12. Saccaggi, si muove Varnado, si muove Ogbeide, alla fine la palla c'era sempre Saccaggi, mancano 7 secondi. Widl, Varnado contro Burnell, 1 contro 1, lo batte Jordan Varnado, si chiude l'area. Attacca Criston fino in fondo, mano sinistra. La faccia di Brezza su quella difesa di Willis, un po' troppo permissiva. Adesso c'è Kwonu contro lo 0, cambio accettato da Burnell. Ovviamente Brescia ha la possibilità di cambiare quasi su tutto. Dall'altra parte Widl tira in testa Bilan e segna Carl-Widl. Non vuole mollare Pistoia, non deve mollare Pistoia. Criston qui se lo inventa, Saccaggi commette fallo. Rimane molto dietro Saccaggi, poi il movimento di tiro invade completamente il cilindro nel classe 92. Fuori Bilan, dentro Burnell per Brescia, mentre Criston sbaglia il primo tiro libero. Miro Bilan che fino a questo momento 12 punti, 11 rimbalzi e metteteci anche 5 assist. Willis chiude la penetrazione sul fondo, Cobbins, ribaltamento dato, Widl, il tocco da dietro di Della Valle. Willis riceve, tira subito e segna. Peyton Willis da 3 punti, si sblocca anche da oltre l'arco. Criston attacca mano sinistra, alza per Cobbins, non può andare a prendere quel pallone. Della Valle commette fallo d'esperienza. Il Meteo Della Valle va a fermare la transizione di Willis che lo aveva battuto e l'azione ricomincia dalle mani di Saccaggi. Del Chiaro blocca Willis che poi riesce, se ne prende un'altra, questa è corta. Attacca Criston che all'ultimo da Cobbins. La schiacciata di Mike Cobbins per caricare d'energia anche i compagni. Hawkins adesso deve un po' accelerare le operazioni. Pistoia, Saccaggi si butta dentro, scucchiaiata ma lungo il tentativo di Lorenzo Saccaggi. Del Chiaro, fallo su tiro da 3 punti. Eh sì, fallo di Del Chiaro. Della Valle lo vede e poi
il movimento è quello di tiro, nonostante sia in corsa. La scelta di Lanzarini è fallo sul tiro di Del Chiaro. E dunque 3 tiri liberi per Amedeo Della Valle. Non è convinto nemmeno Saccaggi. Quelle giocate di esperienza, al pari di quel fallo di poco fa su Willis per fermare la transizione. Ne ha viste tante Amedeo Della Valle, che fa 3 su 3 a cronometro fermo. Continua la sua grande serata dal punto di vista realizzativo. Hawkins da 3 vuole rispondere subito, sbaglia. Sono tornati 20 i punti tra le due squadre, con 7 minuti alla fine di questa gara 3. Pronti Varnado e Moore sul cubo dei cambi, mentre attacca il fondo e poi lascia per Cobbins. Achille si trova nei paraggi, attaccato al fondo Criston. Un'ottima palla per Cobbins. Time out extra Pistoia. Cobbins è sfuggito il pallone, anche perché in quelle situazioni capita spesso, stai già pensando ancora prima di controllare la palla cosa fare dopo. Presumibilmente lì Cobbins era in procinto di portare via 2 punti e anche il ferro del Pala Carrara. Un altro time out Nicola Brienza, cioè adesso cominciano ad avere anche meno fiato verosimilmente rispetto alla Germani. Questi migliori per ogni categoria. 16 punti per Moore, 22 di Della Valle, 11 rimbalzi di Bilan in doppia, 5 di Ogbeide, livello di assist 6 di Semmai Criston e 4 di Gianluca Della Rosa. Si ritorna in campo con Varnado e Moore. Sono tornati sul terreno di gioco, che era un ultimissimo sprint. Attaccano a sinistra, Moore alza per Varnado. Proprio benissimo qui la zona proposta da Brescia. Criston torna da Della Valle in angolo, ora il pallone, Burnell finta il tiro, fuori di nuovo da Criston, bisogna tirare, però adesso lo fa in palleggia restituito dalla media, lunga la sua conclusione. Cobbins scivola un'altra volta il pallone. Widol per Varnado che si gira, attacca, subisce il fallo, ne segna 2. 4 in fila e forse anche 5 per Jordan Varnado. Quarto fallo di Semmai Criston. Burnell attacca contro Hawkins che lo può tenere, gli tira in testa Burnell. Si mette in visione Willis che riceve, tira subito da 3. Willis, errore, alla fine la palla ritorna nelle mani di Widol che tiene il perno in un modo o nell'altro. Varnado ancora, altro errore.
Bernel attacca al centro, vuole portarsi via il ferro ma è corto, diciamo così, il suo salto. Moore attacca, fallo di Gabriel non visto, stoppata di Della Valle. Criston schiaccia per terra per Gabriel, c'è anche Della Valle, lì si fanno di ostruzione i due. Alla fine un fischio per una trattenuta lontano dalla palla. Bernel non è riuscito a chiudere la schiacciata. Fallo lontano dalla palla è di Willis su Della Valle. Gioca 2 adesso con Bernel, letteralmente manda via il blocco Hawkins che accetta il cambio. Della Valle gli tira in testa, subisce fallo, invade il cilindro Ryan Hawkins. Altri 3 tiri liberi per Amedeo Della Valle. Sì, fallo di Hawkins, nonostante le proteste è chiaro come il sole. Sguardo sconsolato di Lorenzo Saccaggi in panchina. 4:28 alla fine di questa gara 3, abbondantemente nelle mani di Brescia. Ovviamente ora gioca anche con il cronometro. Dall'altra parte Pistoia, per cercare di rendere meno amaro il passivo. Fallo di Kwonu sull'uscita di Peyton Willis. Una partita che è cominciata con quel break nel primo quarto, quel 31-13 di parziale nei primi 10 minuti fuori dagli uomini di Magro. Poi il 28-17 nel secondo quarto. C'è stata una reazione di Pistoia nel terzo periodo e anche in questo quarto quarto, nonostante fisiologicamente l'intensità sia calata, soprattutto quando il cronometro continua ad avvicinarsi a 0. Varnado sbaglia, poi alla fine la palla si impenna ed è il 23 l'ultimo a toccarla. Ormai è questione di portare quel cronometro a 0, per così dire, per Brescia, per certificare il passaggio in semifinale con un 3-0 a Pistoia. Pistoia che comunque chiude una stagione personalmente da 8 pieno, forse anche un po' risicato, diciamo così, in pagella. Una squadra che era partita con tutt'altri obiettivi, mentre c'è l'appoggio a canestro di Kwonu. Squadra partita con tutt'altri obiettivi, che ha trovato in Moore e Willis i grandi realizzatori. Weedle, l'anima di questa squadra. Qui va a schiacciare Carl Weedle, oltre al talento di Varnado, che comunque non è stato sempre a disposizione. Ricordiamo l'infortunio, poi l'arrivo di Blakes. Bilan lascia lì per Kwonu che sbaglia, prende il rimbalzo, lo stoppa Hawkins. Dall'altra parte ancora a schiacciare Carl Weedle. La bella stagione di Pistoia, che è stata riconosciuta anche da tifosi, appassionati, addetti ai lavori e avversari. D'altronde coach Brienza, mentre Della Valle si prende la tripla a centrocampo e segna anche questa, e ha dominato lui oggi e lo sa.
D'altronde, come dicevo, coach Brienza, miglior allenatore dell'anno. Moore il miglior realizzatore, terzo Willis nel primo quintetto, scusate, LBA. E presidente Massimo Capecchi, che è l'executive of the year. Insomma, Pistoia magari esce dai playoff, sicuramente esce dai playoff con un 3-0, con un passivo pesante in questa partita, il 97-75 di gara 2, quel tentativo in gara 1 dopo che è riuscita a rientrare comunque dal meno 20. Fatto sta che di là c'è una squadra costruita per cercare di arrivare in fondo, per cercare di interrompere il dominio milanese e virtussino di questi ultimi anni. Una squadra costruita con il tempo e che per buona parte dell'anno ha comandato la regular season. Questa è la tripla di poco fa di Della Valle. Palla complicata per Hawkins, che attacca, subisce fallo di Gabriel. Vediamo se in questi ultimi scampoli di partita, mentre se ne vanno alcuni tifosi della Estra, vediamo se in questi ultimi scampoli di partita appunto i due allenatori daranno spazio magari anche a qualche giovane. È iniziato comunque un nuovo corso per Pistoia con la nuova proprietà. È un finale magari amaro per come arriva, per questi 20 punti di scarto, però sarebbe un errore soltanto soffermarsi su questa singola partita, su questa singola serie, un 3-0 nei playoff. Bisogna vedere il quadro completo, bisogna vedere la stagione di Pistoia, arrivata da neopromossa, inizio anno una delle possibili squadre in lotta per la retrocessione, budget nettamente inferiore rispetto a Brescia, obiettivi completamente diversi. Fatto sta che però di voglia e di abilità sicuramente la squadra di Brienza è arrivata fino a questo punto della stagione. Continua la pressione, supera ora la metà campo la Germania, vediamo se attacca, non può tenere la palla, forse per arrotondare ancora di più il bottino di Della Valle, che la mette nelle mani di Burnell. Si prende la tripla, non difende, Hawkins segna. Cambi fuori Della Valle, era similmente lui l'MVP del match. Il timeout chiesto da Nicola Brienza appunto per dar spazio ai suoi giovani e anche per salutare il proprio pubblico, per ringraziare il proprio pubblico. La partita non è finita, ma di fatto è finita, e questo è anche il saluto di tutto il Pala Carrara. Come detto, magari arrivato in un modo un po', diciamo così, brutale dal punto di vista del margine, 75-98, 97 punti subiti anche in gara 2, però come detto e lo ripeto, la stagione di Pistoia assolutamente sarebbe un errore madornale, un errore colossale giudicarla da questa serie playoff. Si ritorna in campo, Della Rosa deve superare la metà campo per evitare di fare infrazione, fanno segnare anche a uno dei giovani mentre già si salutano coach Magro e Nicola Brienza. Il canestro è arrivato di Leonardo Cemmi. Vince la Germani Brescia 98-77 sul campo dell'Estra Pistoia. Brescia è in semifinale scudetto
battuta 3-0 la squadra di Nicola Brienza. La partita decisa dall'ottimo primo quarto del primo e anche secondo quarto quasi perfetto della squadra ospite, che come nelle precedenti due gare è riuscita a costruire un ottimo margine che poi ha portato saldamente fino alla fine. Per Pistoia ci sono 18 di Charlie Moore, che ha provato a salire in cattedra nel terzo quarto, 18 anche per Varnado, 12 di Hawkins. Dall'altra parte 12 con 11 rimbalzi di Miro Bilan, 15 per Jason Barnell e Nicola Achele, soprattutto 28 con 6 su 10 da 3 punti e 4 rimbalzi di uno straordinario Amedeo Della Valle. Dopo il tanto agonismo, avevo visto tanti contatti, ora si salutano tutti i protagonisti di questa sfida, di questa serie. Qualche contatto duro abbiamo visto all'inizio tra Moore e Achele per cercare di far capire subito il tono di questa gara 3 vinta da Brescia. Come detto, avanza in semifinale, attenderà una tra Milano e Trento. Lacrime per Del Chiaro. Sentiamo Brienza se riusciamo e Varnado, poi andremo anche a sentire Bordocampo, il nostro Berto Alfieri. Capitan della Rosa a parlare intorno ai compagni e coach per ringraziarli per questa stagione e anche i tifosi con l'ultima sciarpata di questo 2023-2024. Mentre c'è il saluto dei giocatori di Pistoia, siamo pronti per andare a bordo campo, il nostro Alberto Alfieri con Amedeo Della Valle. Prima continuiamo a godere il saluto ai tifosi di Pistoia, tutta la squadra di Brienza, lacrime anche per coach Brienza. Siamo con l'Amedeo Della Valle, una serie che si chiude stasera 3-0, avete battuto nettamente Pistoia anche stasera, un'altra grande prestazione di squadra, un'altra tua grande prestazione, andate in semifinale con merito. Sì, siamo contenti perché vincere su questo campo non è facile. Pistoia ha fatto una grandissima annata, però abbiamo provato di essere migliori di loro e siamo contenti, gli facciamo i complimenti per la stagione, noi andiamo avanti e dobbiamo continuare così. Davvero stasera dal primo all'ultimo minuto avete spinto sull'acceleratore, tanta pressione su Pistoia, avete anche tirato benissimo anche stasera, 98 punti in trasferta sono tanti. Sì, abbiamo fatto canestro come d'altronde anche in gara 2, però è tutto nato dalla difesa. In particolare voglio fare una menzione per Achele che ha difeso benissimo su Willis, che mi sembra abbia fatto 5 punti stasera, quindi bravissimo Nicola, continuiamo così. Grazie Amedeo. Parte tutto dalla difesa, un ringraziamento anche a Nicola Achele, quello che ha fatto. Poi avremo anche coach Magro ai nostri microfoni. L'emozione di quello che comunque resta l'allenatore dell'anno, coach Nicola Brienza. Coach, un'altra grandissima prova di squadra, la serie si chiude stasera nettamente 3-0, l'avete vinta anche stasera nettamente con merito, andate in semifinale. Siamo felici, abbiamo fatto una partita molto solida, siamo partiti ancora una volta molto duri in difesa
abbiamo giocato un ottimo primo tempo, poi era normale che Pistoia sarebbe tornata, abbiamo avuto dei momenti un po' di incertezza nel terzo quarto, ma siamo sempre rimasti insieme, abbiamo dovuto fare a meno nel secondo tempo di Massenburg, quindi ci siamo dovuti un po' reinventare le rotazioni, però al netto di quello che è il risultato e la serie faccio i complimenti enormi a Pistoia per la stagione e per la serie che ha giocato, e lo sentite in sottofondo per l'amore che la città ha nei confronti di questa squadra. Faccio i complimenti alla mia squadra per aver meritato la semifinale. Grazie coach. Queste le parole anche di coach Alessandro Magro, il nostro Alberto Alfieri. Continua il saluto coach Nicola Brienza. Termina qui la stagione della Estra Pistoia, la bellissima stagione della Estra, non termina assolutamente quella della Germani, che avanza in semifinale scudetto, 77-98 in questa gara 3. La serie si chiude 3-0, godiamoci ancora, però gli applausi del Pala Carrara, i propri beniamini. Vedremo da dove ripartirà Pistoia nella prossima stagione. Vedremo invece poi chi dovrà affrontare Brescia in semifinale, una tra la Dolomiti Energia Trentino e l'Olimpia Milano. Siamo entrati ufficialmente nel momento più caldo della stagione, nel momento più bello. Questo è il tabellone. Lì la prima semifinalista in campo adesso, Milano e Trento. Bologna avanti 2-1 contro Tortona, può chiudere la serie Reggio Emilia in gara 4. Sarebbe, cioè, l'unico risultato sarebbe contropronostico, diciamo così, di questi quarti di finale. Manareire sotto 2-1 e sì, deve giocare a Reggio. Su queste immagini ribadisco il risultato finale: Germani Brescia batte Estra Pistoia 98-77. Con queste statistiche 8 su 29 a 3 punti di Pistoia. Dall'altra parte le percentuali spiegano abbondantemente la partita. Oltre la netta vittoria a rimbalzo, nonostante il numero contenuto di palle perse, però Pistoia non è riuscita a tenere la forza di Brescia. Queste le migliori giocate della partita. Su queste io vi lascio da Kevin Bertoni. Una buona serata e un buon proseguimento dei playoff di LBA.